Questa sarà la vecchia dell'anno. Ah no, perché lui si è portato i fondi da casa, capito? Servono qualcosa. Vedi che non si è veramente. Io come vedete se l'accolgo. Risparmiamo sulla carta. Di Ferruccio Brugnaro leggo Non pugnalate la pace. Non divorate la pace. Non rispondete alle montagne di morti con altre montagne di morti. Spegnete la fame nello sguardo di milioni di bambini. Accendete il sorriso sulla terra di Palestina. Accendete il canto. Non pugnalate la pace alle spalle. Togliete il cappio di solitudine al popolo iracheno, al popolo cubano. Abbattete la notte, agghiacciante, profonda, in cui vagano milioni di creature. Non rispondete ai morti con infiniti roghi di altre vite. Mordetevi le labbra forte, mordetevi forte il cuore. Non inneggiate alla guerra, non inneggiate alla guerra, ruffiani, ruffiani, ruffiani di guerra. Il fungo intanto sale, la morte intanto alza la voce pesante, schiacciante. Il vostro amore non l'ho visto, non l'ho visto. Bisogna opporsi, opporsi mattina, mattina e sera. Il vostro amore non lo sento. Bisogna esserci, esserci con tutta la carne e con tutta la vita. Ruffiani della guerra, ruffiani della morte. La vostra pace mi terrorizza. La vostra pace è bugiarda e ladra. La vostra pace divora anche la notte. E la vostra pace io non la voglio, non la voglio, non la voglio. Parola, il titolo devo spiegarlo per forza di cose, si intitola Poeti e turisti consapevoli. Partiva un autobus, ogni anno per 10 anni è partito un autobus da Trieste diretto a Sarajevo per il Festival Internazionale di Poesia e noi che ci, io ero tra il pubblico ovviamente e partivo e questa è stata scritta nel 2009 per appunto andare a Sarajevo a ascoltare i poeti. E nell'iscrizione era riportata la scritta Poeti e turisti consapevoli a Sarajevo. Ma quanto sono stronze le parole. Turisti. Non c'è mare, né aria buona a Sarajevo. Solo bianchi cimiteri di collina con date tutte uguali. E lumache trascinate piano alla preghiera. Consapevoli. Io non capisco. Non capisco la città. Temo ci colpiscano i cecchini da dietro la collina. Mi pare di vederli giocare nella neve. Ma forse, forse, forse sono bambini. Davvero io mi sporgo, mi agito, mi affanno. Ma sono troppo distante. Oppure non capisco. Volteggio in questo finto autunno di polvere balcanica. Martire città, ci provo ma non mi torna il conto. Che c'entra questo fiume rosso con l'altro rosso? Questa viva con l'altra carne sparsa, con gli occhi buoni degli amici di là dalla collina. No, non posso da questa finta pace, da questa ignara parte, capire cos'è una guerra o dire chi sono le canaglie. E noi che ci spostiamo, suonatori e parolai, con piedi ben piantati e passi di pianura, ore 20 siamo sempre puntuali in via Mascialatita, al Camerni Theater 55, benedetti dall'alto da Sarajlić. Ed io con gli altri qui ad ubriacarmi di poesia, racchia che scalda il cuore,
tra gli echi degli spari cessati già da un pezzo. Vorrei saperlo ora, il punto di vista di Dio, da quale parte guarda per giudicare il mondo. Così io ora e qui, io che non so nulla e muoio di poesia, io qui sospendo tutto, la rabbia ed il dolore, la storia ed il giudizio.